Vuoi prima la notizia bella, la notizia brutta o quella bruttissima? Seguiamo questo stesso ordine, va? La notizia bella è che sempre più studi dimostrano inequivocabilmente che dal diabete di tipo 2 si può guarire, o per usare una terminologia più corretta, possiamo mandarlo a quel paese. No, scusa, volevo dire possiamo mandarlo in remissione. Possiamo mandare il diabete in remissione. La notizia brutta è che dobbiamo farci un bel mazzo. Infatti l'idea che l'iperglicemia associata al diabete di tipo 2 fosse inevitabilmente progressiva è stata messa in discussione dalla pubblicazione del famoso studio Direct nel 2018. Attraverso una perdita media di 10 kg di peso, ottenuta con una dieta che definire aggressiva è essere ottimisti, quasi metà dei partecipanti ha raggiunto la remissione dal diabete di tipo 2 a 12 mesi di distanza. La notizia bruttissima è che la sostenibilità a lungo termine della remissione ottenuta è meno chiara. Nello studio Direct il 36% dei pazienti era ancora in remissione dopo 2 anni, ma solo il 13% lo era dopo 5, nonostante un supporto continuo da parte dei ricercatori che non è mai venuto meno. Questo ai miei occhi ci insegna 2 cose. La prima è che non sempre, ma spesso, risolvere una glicemia elevata o addirittura portare in remissione il diabete di tipo 2 non è tanto una questione di quale dieta sia più sana, ma di quale ti permetta effettivamente di perdere quel dannato peso in eccesso. Che sia un quasi digiuno come nello studio Direct, una mediterranea, una chetogenica o altro, l'aspetto importante sembra ridursi alla fin fine semplicemente a smaltire i chili in sovrappiù, almeno una parte di essi. Il secondo insegnamento è che se come mangi oggi non mangerai anche domani, i risultati sarai destinato a perderli. Lascia però che ti dia un'altra buona notizia. Poi ricapitoliamo la cosa. Un recente studio, questo, pubblicato sul British Medical Journal, mostra che soprattutto quando intraprendiamo questo percorso senza attendere di essere nella pupù fino al collo con un grave diabete conclamato, non è necessario perdere tantissimi chili per vedere i primi risultati che possono essere stupefacenti. In altre parole, posto che non è mai troppo tardi per intervenire, se lo facciamo all'inizio, lo sforzo richiesto è in genere minore e allo stesso tempo abbiamo anche una maggior probabilità di successo. Quindi, ricapitolando. 1. Nella maggior parte dei pazienti con glicemia elevata o diabete conclamato, l'obiettivo è la perdita di peso. 2. Prima si interviene, minore è, mediamente almeno, lo sforzo richiesto. 3. Come perdi chili, non importa, basta perderli. 4. Ma se non riuscirai a mantenere i risultati, o meglio ancora migliorarli ulteriormente, non potrai che ritrovarti nella situazione iniziale. Quindi, non senza una buona dose di consapevole, nonché un po' sfacciata semplificazione, il problema più grosso dopo la perdita di peso diventa il mantenimento. E come facciamo a mantenere questi benedetti risultati? Con una dieta che sia sostenibile. La parola chiave è sostenibilità. Dobbiamo rendere il regime alimentare quotidiano sostenibile. E qual è la dieta sostenibile che per di più può vantare anche dalla sua tonnellate di letteratura che ne dimostra inequivocabilmente benefici cardiometabolici che vanno anche al di là del vero diabete di tipo 2? Dieta mediterranea. La dieta mediterranea è probabilmente la soluzione più adatta alla maggior parte della popolazione. Ok, tu hai aperto questo video alla ricerca di una dieta ipoglicemica, ovvero una strategia alimentare studiata, progettata per mantenere la tua glicemia stabile e prevenire i famigerati picchi glicemici. Ma questa è quasi perfettamente sovrapponibile con quella stessa dieta ideale anche per la popolazione generale, esattamente così come promossa dalle linee guida nutrizionali più recenti, che è già naturalmente attenta alla gestione della glicemia grazie alla sua enfasi su alimenti integrali, ricchi di fibre, grassi sani e proteine di qualità. Ciò che cambia per chi convive con il diabete o comunque ne è a rischio è soprattutto la frequenza e le condizioni con cui è possibile concedersi qualche piccolo o grande sgarro dalle indicazioni che vedremo. Mentre nella popolazione generale un'occasione di indulgenza può avere un impatto spesso minimo, trascurabile, nelle persone con problemi glicemici no, è più importante pianificare e bilanciare con più attenzione questi momenti per evitare conseguenze eccessivamente significative sui livelli di zucchero, soprattutto quando magari sei in remissione da poco o stai ancora lottando con il peso. In altre parole, quanto andrò a raccontarti in realtà ricalchi in modo
abbastanza fedele, come dovremmo mangiare tutti quanti, a prescindere dall'eventuale condizione di iperglicemia o diabete. Obiettivo di una dieta ipoglicemica è ovviamente minimizzare le escursioni esagerate della glicemia e, non dimentichiamolo mai, anche dell'insulina. E per farlo è necessario optare per alimenti poveri, o meglio ancora privi di zuccheri aggiunti, e privilegiando al contrario nutrienti e abbinamenti che in qualche modo rallentino l'assorbimento dei carboidrati complessi. Questo si traduce in pochi principi fondamentali. Preferire alimenti a basso carico glicemico. Questi alimenti rilasciano glucosio nel sangue in modo graduale, evitando picchi glicemici improvvisi e o prolungati. Ma è importante notare che il vero parametro importante è il carico glicemico complessivo del pasto, non l'indice glicemico del singolo cibo. Tanto per dire, un frutto anche a medio-alto indice glicemico a fine pasto non influirà più di tanto se è stato preceduto da parecchio cibo a basso indice glicemico. Limitare le calorie. Non basta purtroppo considerare l'indice glicemico, anzi, alcuni esperimenti, oserei dire un po' estremi, ci raccontano che forse non è nemmeno così importante come pensiamo. Ad essere fondamentale è tenere sotto controllo la quantità di cibo, o meglio di calorie, consumate in un pasto. No, scusa, non in un pasto, ma nella settimana. Perché se è vero che anche gli alimenti sani possono influire sulla glicemia, è soprattutto quell'eccesso di cibo rispetto al proprio fabbisogno a fare danni, soprattutto nel soggetto diabetico comunque a rischio. Crea problemi perché banalmente significa, tra l'altro, che il glucosio se ne va a spasso per troppo tempo prima che il fegato decida di farsene carico, non essendoci nessun altro che ci pensa. Terzo principio, bilanciare i pasti con una corretta composizione nutrizionale. Ogni pasto dovrebbe contenere una combinazione più o meno equilibrata di carboidrati complessi, proteine e grassi sani, in modo da modulare correttamente l'assorbimento del glucosio, oltre che ovviamente prolungare il senso di sazietà nelle ore successive. Questo nella popolazione sana in realtà non è così importante, ma nel soggetto che ha già un problema di glicemia alta è decisamente molto più rilevante. E ora, porta pazienza, ma devo diventare ancora più noioso e ripetitivo. Sebbene non sia direttamente legata alla dieta, l'attività fisica è un elemento chiave per il controllo glicemico e il motivo è presto detto. Il movimento aiuta a svuotare le riserve muscolari di zuccheri, predisponendo quindi i tuoi muscoletti a farsi rapidamente carico dei carboidrati introdotti con la dieta per ricostruire le scorte, se l'attività è praticata prima del pasto, o addirittura a utilizzare immediatamente il glucosio appena introdotto, se l'attività è praticata dopo il pasto, come nella più classica delle passeggiate dopo cena. Ti faccio comunque notare che scegliere quando esercitarsi, quando muoversi, non è così rilevante sul lungo periodo. Poi, se ci pensi, l'attività svolta dopo un pasto può essere anche vista come prima di quello successivo, no? Ciò che conta davvero è la regolarità, la costanza, perché il corpo ragiona in termini cronici, non acuti. È una pratica costante, anche se a intensità moderata, migliora sensibilmente la gestione della glicemia sul lungo termine. Ok, ora parliamo più nel concreto con una panoramica degli alimenti che devi scegliere, secondo l'ordine delle quantità suggerite dal piatto del mangiar sano di Harvard, ovvero privilegiando verdura e frutta, che dovrebbero occupare sempre metà del tuo pasto, seguite da cereali integrali, un quarto del pasto, perché sì, anche il paziente diabetico deve continuare a mangiare cereali, e fonti proteiche sane, l'altro quarto, con l'aggiunta di grassi sani in quantità moderata. Le verdure sono fondamentali, grazie al loro basso contenuto calorico e al ricco apporto di fibre e fitocomposti. Ora, è vero che esistono alcune scelte note per il loro indice glicemico elevato, penso alle carote, ma in realtà l'impatto glicemico di una porzione di verdure è generalmente molto basso, grazie al vantaggiosissimo rapporto reciproco tra carboidrati, fibre e calorie complessive. E l'impatto delle stesse carote viene molto ridimensionato quando si ragiona più correttamente in termini di carico glicemico. Insomma, che ci frega se i carboidrati contenuti sono a rapido assorbimento quando comunque sono pochi e annegati in un mare di sostanze benefiche. La verdura deve essere presente a ogni singolo pasto, costituendo anzi la quota più rilevante dello stesso, per raggiungere un apporto giornaliero non inferiore al mezzo chilo, ma meglio se anche un po' più elevato. Per chi è attento alla glicemia può essere particolarmente utile consumarla come prima portata.
Questo non solo avrà ricadute positive sulla velocità di assorbimento dei successivi carboidrati, ma contribuirà anche a raggiungere e soprattutto percepire più correttamente il senso di sazietà. Ti faccio notare che le patate non sono nutrizionalmente verdure, bensì devono essere considerate come facenti parte della prossima categoria. I carboidrati sono una fonte energetica essenziale, tanto importanti da essere presenti anche nelle linee guida destinate al paziente con diabete conclamato, ma è importante sceglierli con attenzione. La fonte principale dovrebbe essere rappresentata dai cereali integrali, idealmente variandoli e ruotandoli nella settimana. Non solo grano, quindi, ma anche, tanto per fare qualche esempio, farro, avena, orzo e riso, che hanno nelle loro varietà integrali un medio-basso indice glicemico e sono ricchi di fibre, che rallentano l'assorbimento del glucosio contenuto. Preziosi anche gli pseudocereali, quinoa, grano saraceno e amaranto. E se proprio vogliamo fare i pignoli, da un punto di vista della glicemia, i cereali in chicco sono più delicati della pasta, che a sua volta è più delicata del pane, ma in un contesto di dieta sana e varia, a mio avviso, le differenze non sono poi così rilevanti. Comunque diciamo che cercare di privilegiare la frequenza di consumo in questo stesso ordine, ovvero più chicchi, pasta e in ultimo pane, può essere forse una buona idea per tutti. I legumi, benché considerati una fonte proteica, apportano una quota significativa anche di carboidrati. Ma che carboidrati? Perché la buona notizia è che il loro indice glicemico in genere è almeno medio-basso. Bene anche le patate, meglio se consumate con la buccia, meglio ancora se patate americane o patate dolci che dir si voglia, che a dispetto del nome e del gusto, sono più moderate nel loro impatto sulla glicemia e più ricche di antiossidanti. Cioè, per dirla come la direbbe mio figlio, le patate tradizionali sono patate dolci che non ci hanno creduto abbastanza. Parliamo di proteine che riducono la velocità con cui i carboidrati vengono metabolizzati, contribuendo così a mantenere stabile la glicemia. Però è importante sceglierle con attenzione per non introdurre, senza accorgersi, anche grassi poco sani o altre molecole che vogliamo in qualche modo limitare. Per inciso, sapevi che anche le proteine stimolano anche sensibilmente in certi casi l'insulina? Questo può essere sia un bene che un male, ma nel contesto di una dieta mediterranea, dove le quantità di proteine sono il giusto e soprattutto privilegiamo quelle vegetali, è sicuramente un bene. Già nominati i legumi, che possono essere consumati, sì, anche tutti i giorni, anche 2 volte al giorno senza remore, e sì, anche la soia. Altre fonti preziose di proteine sane, le uova, il pesce, i frutti di mare soprattutto. Da limitare invece la carne preferendo i tagli più magri come le carni bianche e soprattutto evitando quelle lavorate. I grassi non solo rallentano l'assorbimento dei carboidrati, ma se scelti con attenzione promuovono attivamente la salute cardiovascolare, a prescindere. Come sempre attenzione alle calorie però. Anche se si tratta di grassi sani, non significa che possiamo esagerare. Anzi, c'è chi è convinto della bontà di un approccio ipolipidico, cioè con pochi grassi, ma non voglio divagare. L'olio extravergine di oliva potrebbe tranquillamente essere l'unico condimento grasso da usare nella tua cucina, ma altre fonti di grassi sani che ha senso inserire stabilmente in una dieta ipoglicemica comprendono senza alcun dubbio frutta secca e semi, noci, mandorle, pistacchi, chia, lino ad esempio. Ma anche l'avocado, magari senza esagerare per una questione di sostenibilità ambientale, può decisamente trovare posto per aggiungere quella cremosità e quei grassi sani ai pasti. Credimi, la frutta, pur contenendo zuccheri semplici come il fruttosio, deve essere consumata regolarmente e per diversi motivi legati ai suoi benefici nutrizionali e al suo impatto complessivo sulla salute che va ben oltre al contenuto, limitato peraltro, di zuccheri. La maggior parte dei frutti apporta quantità significativa di fibre, solubili e insolubili, che rallentano l'assorbimento degli zuccheri e aiutano a mantenere stabile la glicemia. Le fibre promuovono anche la salute intestinale, i tuoi amici batteri, e contribuiscono al senso di sazietà. Molti frutti, nonostante contengano zuccheri semplici, hanno un indice glicemico basso o comunque moderato grazie alla combinazione di fibre, acqua e altri nutrienti. Questo significa che non causano i famigerati e tirati fuori a sproposito spesso picchi glicemici, soprattutto se consumati in quantità adeguate. La frutta fornisce nutrienti essenziali, vitamina C, potassio, un sacco di fitonutrienti dalle proprietà antiossidanti e antinfiammatorie.
Questi composti sono fondamentali per la tua salute cardiovascolare, metabolica, per il tuo sistema immunitario e per la prevenzione di numerose malattie croniche. Consumare frutta soddisfa quel desiderio di dolce in modo naturale, evitando alimenti ultraprocessati e troppo ricchi di zuccheri aggiunti che hanno un impatto molto maggiore sulla tua glicemia. Studi piuttosto solidi ci insegnano che il consumo regolare di frutta è associato a un miglior controllo glicemico e una riduzione del rischio non solo di diabete di tipo 2, ma anche di obesità e malattie cardiovascolari. E cosa evitare in una dieta ipoglicemica? Ecco il bello della dieta mediterranea. In realtà poco, molto poco. Sicuramente da limitare gli zuccheri semplici aggiunti, contenuti ad esempio in dolci, bibite zuccherate, succhi di frutta industriali. Attenzione ai carboidrati raffinati come pane bianco, pasta raffinata, riso bianco e prodotti da forno in genere. Non vietati in assoluto, però ancora più attenzione invece ai cibi ultraprocessati, snack confezionati, merendine, cereali da colazione zuccherate, alcuni prodotti da forno. Va detto che in alcuni casi l'impatto sulla glicemia potrebbe non essere nemmeno così drammatico di per sé, spesso sono ricchi di grassi. Ma ci sono molti altri motivi per limitarne il consumo che si applicano a maggior ragione anche al paziente a rischio cardiometabolico, qual è esattamente il soggetto diabetico o prediabetico, e penso ad esempio a quella facile tendenza a esagerare poi con le dosi e con la frequenza di consumo e quindi di conseguenza con le calorie. Insomma, alla fine siamo sempre lì, no? Mangia cibo semplice e poco lavorato, soprattutto vegetale, poco. Per approfondire, ma soprattutto grazie di vero cuore per la tua attenzione e la tua fiducia. Ricorda però che uno sconosciuto in rete non può e soprattutto non deve mai sostituire né il tuo curante né il tuo nutrizionista, perché solo loro possono conoscere, quindi tenere conto davvero delle tue specifiche esigenze. Grazie ancora, ciao!